Ammirabile Sant'Antonio, glorioso per fama di miracoli e per predilezione di Gesù, venuto in sembianze di bambino a riposare tra le tue braccia, ottienimi dalla sua bontà la grazie che desidero ardentemente nell'interno del mio cuore. Tu, così pietoso verso i miseri peccatori, non badare ai miei demeriti, ma alla gloria di Dio, che sarà ancora una volta esaltata da te a e alla mia salvezza eterna, non disgiunta dalla richiesta che ora sollecito vivamente. Tu, così pietoso verso i miseri peccatori, non badare ai miei demeriti, ma alla gloria di Dio, che sarà ancora una volta esaltata da te a e alla mia salvezza eterna, non disgiunta dalla richiesta che ora sollecito vivamente. Della mia gratitudine, ti sia pegno la mia carità verso i bisognosi con i quali, per grazia di Gesù Redentore e per la tua intercessione, mi sia dato entrare nel regno dei cieli. Glorioso taumaturgo, padre dei poveri, tu che hai prodigiosamente scoperto il cuore di un avaro immerso nell'oro. Per il grande dono ottenuto di avere il tuo cuore sempre rivolto alle miserie e agli infelici. Tu che offristi al Signore le mie suppliche e per la tua intercessione sono state esaudite. Gradisci in segno della mia riconoscenza l'offerta che depongo ai tuoi piedi in soccorso della sventura. Giovai sofferenti, come a me, d'accordo in aiuti di tutti per soccorrerci nelle necessità temporali. Ma soprattutto in quelle spirituali, adesso e nell'ora della nostra morte.